Se oggi mi abbandono tra le tue braccia, tu non vorrai fuggire dai miei avracci. Mariela, Mariela, Gisela, Gisela, te glacvanto se bella, te glacvanto se bella. E poi domani ancora, semremo u niti, nelle stesse di sesso, con tanto amore. Mariela, Mariela, Gisela, Gisela, te glacvanto se bella. Il cavaliere in brota, benestante, autentica figura e puttaniere, con un passato fulgito e brillante di chiavatore esperto e bordelliere, usa ogni mezzo per tirarsi su. Va beh, casina, eh, ma non chiave più. Si corica col numero di danza, facendo il trio, la dama e il ballerina. Se fa passa i capilla per le panze, zucca nazizza, tenta un ditalino, ma niente, non si perpetua, e che fa? Non chiave, paga bene e se ne va. La scorsa notte con Catarinella, la prima di una truppa giocoliera, Dio mio, non si può dicere che è bella, ma è garbata e conosce il suo mestiere, vanta un culo iperbolico, e nazizza che hanno morto tre giorni pure a rizzo. Ma, o cavaliere, niente. Una sorata come a chi fa uno sfratto mese a usta, se mettevesse sotto, storsolato, un suppave sputazza pure a gusto. Niente. Finché straqua, a poverelle ricette, io, ma vi mando a mia sorella. Tua sorella? L'acrobata, un portento. Fa zump e caprioli il doppio salto. Con lei ci riuscirete certamente. Mette le mani in terra, i piedi in alto e allarga i cosci. E con la fessa al centro, voi, cavalier, ce lo calate dentro. Grazie a tutti. Grazie a tutti.